musica mica la fai saltare uooooo Sì Grazie Oh, il look nuovo di Damiano, la bella Faccio vedere questi stivaletti E fammeli vedere Oh, mia Dio Allora, vorrei fare una cosa che mi ricorda uno strumento batteristico che io suonavo 8 anni Nel 74, quando vivo in Costa Rica Un altro ragazzo con me che si chiama Jorge, che però suona mandolini Vai, Ethan, suona, suona, Ethan Però prima di suonare Vai, Ethan, suona, suona Nel 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 This year's Serbian song is called Loco Loco Could you guys do maybe a Loco Loco dance for us? Loco Loco dance E' una pippa di merda Sì, sì che dire che dire se non mamma mamacita raga sono qui col concorrente della delegazione di pisana guardate che uomo di business appena reso conto che oggi non ho fatto stories che storia e e e e e Grazie